Bellissimo questo cagnolino. Grazie. Ciao. Ciao. Qualcuno la salute. Regge di testa. No. Devo scorreggiarla a fianco. Per favore. Ne ho bisogno. Non posso una ultima, allora ultimo. Vai, bravo. Ok. Bene, bravo. Sono mortificato. Sei mortificato, potevo andare a fare un altro posto. Me la sentivo qua. E beh, te la sentivo qua a fare un altro posto. Ok, ci sente. Ok, va bene. Ma io torno torno per le 8. C'è un signore accanto a me che scorreggia.